veramente che tutti i sovranisti si incazzeranno a morte con Trump, visto che ha dato degli scrocconi a noi europei, quando le sue grandi multinazionali stanno depredando letteralmente i nostri territori senza lasciare un soldo, perché pagano a parità di fatturato 120 volte meno tasse rispetto alle piccole e medie imprese italiane o europee in generale, e oltretutto continua a fare l'aggressivo e a sottintendere che conquisterà e invaderà la Groenlandia per portarsela a casa. Un vero sovranista e un vero europeo non può permettere che un bigoncio del genere continui a lanciare anatemi contro la nostra cultura, contro la nostra gente, ed è il momento di creare veramente un'Europa che sappia rispondere in modo tonico a questo signore, a questo bullo da 4 soldi che si permette di andare in giro a fare lo spaccone offendendo la nostra millenaria cultura. Vada a McDonald's, vada.